Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci in compagnia di Pina Guida, che è una brava cantante, e ci aiuterà oggi con un brano bellissimo di ultimo che è... 22 settembre. Andiamo a guardare le accordi. Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi all'inizio, che sono Do maggiore, che tutti conosciamo, Do, Mi, Sol, sappiamo che il Do si trova qui a sinistra dei due tasti neri, poi avremo La minore, andiamo indietro, Do, Si, La, La, Do, Mi, forma il La minore, poi andiamo ancora indietro, abbiamo il Fa maggiore, quindi questo è La, Sol, Fa, Fa, La, Do, e accanto avremo il Sol maggiore, Sol, Si, Re. E la canzone fa così. Che lasciare perdere, vivo nel confronto di un secolo e un secondo, e non trovo così assurdo che il mondo sia un istinto, ti va se ci lasciamo, che torna il desiderio, poi vieni qui vicino e raccontami un segreto. Io so di un vecchio pazzo, che parla alle persone, di cose mai accadute, per vivere un po' altrove. Qua rimane... Ok, e passa al ritornello. Il ritornello avrà sempre tre accordi che sono gli stessi, cioè che sono Fa maggiore, Sol maggiore e Do, e in più non ci sarà il La minore, ma ci sarà il Mi minore. Quindi Do, Re, Mi, Mi, Sol, Si, forma il Mi minore. E quindi andiamo al ritornello. Io la vita la prendo con me, Questo viaggio che parte da sé Che non chiede il permesso mai a me Io la vita la prendo con me Ok, finito il ritornello, si ritorna sempre nella strofa, con gli stessi accordi di prima, e si ripete tutto da capo, strofa e ritornello. Alla fine del secondo ritornello avremo un cambio di tonalità, cioè la canzone si sposterà un tono più su. E il passaggio sarà questo. Ora vi dico gli accordi. Io la vita la prendo con me E qui cambierà la tonalità. Quindi, dopo il passaggio con gli accordi Fa, Sol e La maggiore, quindi La, Do diesis, Di, avremo tutti gli accordi spostati di un tono. Quindi anziché Do avremo Re maggiore, Re, Fa diesis, La, poi Si minore, Si, Re, Fa diesis, Poi avremo Sol maggiore che già abbiamo visto e La maggiore che abbiamo appena trovato, La, Do diesis, Mi, mentre, e questa sarà la strofa, mentre il ritornello, come prima, sarà spostato tutto di un toro. Ora vi facciamo sentire. Andiamo dal passaggio, dal cambio di tonalità. Io la vita la prendo con me Re maggiore. Io prenderò quel treno che porta nel futuro, no? Io voglio godere anche un semplice minuto E il 22 settembre io tornerò in quel posto Tu sai che cosa intendo Ma adesso io non posso, non posso più permetterlo Devo alzarmi, accendere, non scriverò la musica Ma vita della gente Io sento una missione E ti giuro che andrò a metà Cantare in pieno inverno Per dar la primavera E qua, dopo che siamo rimasti su questo La maggiore Io la vita la prendo con me Questo viaggio che parte da sé E che non chiede il permesso mai a me Io la vita la prendo con me Io la vita la prendo con me E finisce con questi accordi Bene, come abbiamo visto Anche questa era una canzone abbastanza semplice Da suonare al pianoforte Io ringrazio Pina Grazie a te Per averci dato una mano con questo brano E vi lascio in descrizione come sempre Un link su dove trovare il testo con gli accordi Poi altri due link per imparare gli accordi al pianoforte Ed in più la diteggiatura per entrambe le mani Ciao ciao Alla prossima Alla prossima